Ancora una volta Mondani e sempre in coppia, Nicoletta Romanoff e Giorgio Pasotti vivono un amore bellissimo. Insieme sono arrivati davanti ai flash sul red carpet del gran galà del cinema italiano al maxi di Roma per le candidature ai nastri d'argento. L'attrice è apparsa bellissime chic con indosso il suo abito nero in pizzo sopra il ginocchio, i capelli li ha raccolti in uno scignon alto, il trucco minima l'ha messo ancor più in risalto il volto radioso.